J'aimerais faire une remarque d'introduction à cet après-midi. Vorrei notare qualche cosa come introduzione per questo pomeriggio. Déjà ce matin, Già stamattina j'ai signalé que c'était impossible de remplir le programme qui m'était confié. vi avevo fatto presente che sarebbe stato impossibile di esaurire completamente il programma che mi era stato proposto, Car vous m'avez demandé de parler du combat de l'Église contre les puissances et les dominations. perché mi sia chiesto di parlare del combattimento della Chiesa contro le potenze e le dominazioni. Alors ce matin, j'ai montré qu'il y avait 12 aspects de la stratégie satanique. Così stamattina ho mostrato che ci sono 12 aspetti di una strategia satanica. Et en réalité, on n'en a vu que 4. In realtà ne abbiamo visto soltanto 4. Pourquoi? Perché? Parce qu'il faut s'instruire. Perché bisogna istruirsi. Il ne suffit pas de dire les choses. Non basta dirle le cose, Encore faut-il les avoir comprises, assimilées, bisogna averle capite, assimilate puis ensuite pouvoir les pratiquer. e poi dopo poterle anche mettere in pratica. Alors, les 8 autres, E allora parliamo un po' delle altre 8. eh bien, il vous faudra, vous, les découvrir. Sarete voi a scoprirle. Vous direz aussitôt, mais il demande beaucoup de nous. Qualcuno dirà, ma domanda troppo da noi. Je sais, Sì, è vero, mais c'est vous qui demandez trop. ma anche voi domandate troppo. Parce que vous formez en 4 fois 3 quarts d'heure Perché avete a disposizione 4 volte 3/4 d'ora. Vous croyez que c'est possible? Credete che sia veramente possibile? On m'a donné 2 fois 3 quarts d'heure cet après-midi. Mi hanno dato 2 volte 3/4 d'ora questo pomeriggio. Donc si je les prends, plus un quart d'heure entre deux, ça va être 7 heures moins un quart. Perciò se cominciamo così e ci lasciamo un piccolo quarto d'ora di intervallo, andiamo a finire a 6:15. Et puis je vais dire une chose en plus. E vorrei dirvi ancora questo. Ce matin, il y avait la moitié de l'auditoire. Stamani l'uditorio era meno numeroso, eravate poco più della metà di stasera. Alléluia pour tous les frères et sœurs qui viennent cet après-midi. Gloria a Dio per tutti i fratelli e le sorelle che sono qui oggi. Oui, alléluia. Alleluia, sì. Bienvenue. Benvenuti. Heureux de vous savoir intéressés. Sono felice di vedervi interessati. Mais est-ce que ce n'est pas inquiétant de former au ministère ceux qui ont un petit moment? Ma d'altra parte è anche un problema di preparare a un ministero di questo genere persone che hanno soltanto un tempo limitato. Alors j'ai dit ce matin, on était très superficiel. Stamattina l'ho già detto, dobbiamo restare in superficie. Alors c'est bien, on fait avec ce qu'on peut. Perciò facciamo quello che possiamo. Au moins espérais-je vous avoir donné le goût de vous former. Spero almeno di potervi trasmettere il gusto di prepararvi in questo campo, Le désir de vous former mieux. il desiderio di formarvi meglio. C'est pourquoi je ne suis pas fâché ni triste d'avoir ce matin donné 4 points sur 12. Perciò non mi preoccupa molto il fatto di avere trattato stamattina con voi soltanto 4 punti su questi 12. Il vous en manque 8. Ne mancano 8. Alors je vais vous les donner comme ça l'un après l'autre E allora ecco che li vedremo insieme uno dopo l'altro, pour que vous puissiez comprendre tout ce qui vous manque. perché possiate comprendere quello che manca. Alors, le 5e point, c'est le catastrophisme dans lequel vit l'Église aujourd'hui. Quinto punto potremmo chiamarlo il catastrofismo nel quale vive la Chiesa oggi. Comme si le Seigneur n'était pas le Seigneur de ce monde. Come se il Signore non fosse il Signore di questo mondo. Et c'est si souvent que l'Église, simplement, attend que le Seigneur revienne. E spesso la Chiesa non fa altro che aspettare
che il Signore ritorni. Alors elle dit que ton règne vienne. Essa ripete, il tuo regno venga, Nous t'attendons, ti aspettiamo, mais est-ce qu'on attend dans un fauteuil ou au combat? ma l'aspettiamo sprofondati in una poltrona o impegnati nel combattimento? Est-ce qu'on est dans le combat? Ci siamo nel combattimento? Ou bien si on est démobilisé en attendant que le Seigneur revienne? Oppure ci siamo smobilitati nell'attesa che il Signore torni? Les églises sont souvent en train de se rapetisser. Succede spesso che le chiese rimpiccioliscano, Ça devrait être le contraire. dovrebbe essere il contrario. À cause du fait que le Seigneur revient, Giusto proprio per il fatto che il Signore ritorna, les églises devraient d'année en année le chiese dovrebbero un anno dopo l'altro doubler, raddoppiarsi. Mais c'est tellement catastrophique le monde Ma il mondo è così catastrofico oggi que le diable finit par nous persuader qu'il vaut mieux que nous nous édifions entre nous. che il diavolo riesce spesso a convincerci che è meglio che ci limitiamo a edificarci fra di noi. Nous chantons le Seigneur, le Seigneur, le Seigneur, Cantiamo il Signore, il Signore, il Signore, mais nous laissons le diable dominer dans beaucoup de situations. però in parecchie situazioni permettiamo che sia il diavolo a dominare. Il faudrait développer tout cela. Bisognerebbe sviluppare questi pensieri. Et puis le 6e point, ce serait une prédication de la grâce E un sesto punto sarebbe la predicazione della grazia, qui laisse les hommes dans le péché. che lascia gli uomini nel peccato. Oui, Dieu nous fait grâce, Certo, Dio ci fa grazia, mais alors cette grâce devait faire de nous des hommes puissants, capables. però questa grazia dovrebbe trasformarci in uomini potenti e capaci, Parce qu'il nous communique une vie perché ci comunica una vita extraordinaire, straordinaria, plus forte que le mal, più forte che il male, capable de combattre le mal. capace di combattere il male. Or, nous devons découvrir que beaucoup d'hommes et de femmes nés dans la vie de l'Esprit Saint Ora dobbiamo scoprire che molti uomini, molte donne nati nella vita dello Spirito Santo ils ne sont pas tellement en santé spirituelle. non si trovano molto in stato di salute spirituale. Et je vais vous le dire comme cela, E ve lo dico così. je m'occupe beaucoup, trop souvent, de la santé des chrétiens. Io mi trovo a occuparmi troppo della salute dei credenti. On devrait s'occuper de ceux qui sont hors l'Église. Dovremmo occuparci di quelli che sono al di fuori della Chiesa, Parce que dans l'Église, on devrait être en santé. perché nella Chiesa dovremmo trovarci in salute. Mais est-ce que les responsables de l'Église sont capables de guérir leurs brebis malades Ma i responsabili delle chiese sono essi capaci di guarire le loro pecorelle malate? Et je crois que l'ennemi joue beaucoup avec la santé déficiente des chrétiens. Credo che il nemico giochi molto sulla salute mancante, scarsa dei credenti. Et puis j'aimerais ajouter un autre point. Un altro punto vorrei aggiungere. On parle beaucoup de la vie après la vie. Si parla molto della vita dopo la vita. On en est même à prêcher dans beaucoup d'endroits la réincarnation. Ci sono addirittura parecchi luoghi dove si predica la reincarnazione. Est-ce que les chrétiens sont au clair sur ce sujet? I cristiani vedono chiaro su questo soggetto? Est-ce qu'ils sont préparés à répondre à ceux qui, dans ce monde, prêchent la réincarnation? Sono pronti a rispondere a chi in questo nostro mondo predica la reincarnazione? Parce que c'est un instrument aux mains de l'adversaire. Perché questo è un altro degli strumenti in mano all'avversario. Et il a trouvé encore un autre truc. E ha trovato ancora un altro sistema. On a écrit beaucoup de livres sur la vie après la vie. Sono stati scritti diversi libri sulla vita dopo la vita.
Alors les gens se réjouissent parce qu'on leur a dit qu'il y avait une lumière, qu'on allait vers la lumière. E così la gente si rallegra perché gli si dice che vanno verso una luce, che c'è una grande luce. Il n'y a plus besoin de se convertir. Così non c'è più bisogno di convertirsi, On va vers la lumière. ma si va verso la luce. Jésus-Christ est mort pour rien. Gesù. Jésus-Christ est mort. Perciò Gesù è vissuto, è morto per nessuno scopo. Il n'y a plus besoin de la croix. Non c'è più bisogno della croce. On va vers la lumière. Tanto si va verso la luce. Est-ce que vous mesurez l'instrument de cela par le diable? Vedete il pericolo, la potenza di questo strumento che è in mano al diavolo? Est-ce que l'Église est prête à répondre à cette tactique du diable? E la Chiesa vi sembra che sia preparata a rispondere a questa tattica diabolica? Et puis, il y aurait une autre tactique, c'est celle de l'imitation de Dieu par le diable. C'è un'altra tattica ancora, l'imitazione di Dio da parte del diavolo. Car qu'est-ce que la divination? Cos'è la divinazione? Avec l'astrologie, la cartomancie, la chiromancie, Con l'astrologie. la cartomanzia, la chiromanzia. C'est une imitation des dons du Saint-Esprit. Sono delle imitazioni dei doni dello Spirito Santo. Parce que vous connaissez les dons de l'Esprit, Voi conoscete i doni dello Spirito? la connaissance, La conoscenza, la sagesse, la sapienza, la prophétie. la profezia. Est-ce qu'on l'exerce dans l'Église? Vengono esercitati questi doni nella Chiesa? Ah, si on l'exerçait dans l'Église, les hommes ou les femmes n'iraient pas chercher dehors ce qu'ils trouveraient ici. Se li si esercitassero nella Chiesa, uomini e donne non andrebbero a cercare fuori, in giro, quello che troverebbero veramente nella Chiesa. Pourquoi Paul a-t-il dit que la prophétie était le don le meilleur à rechercher? Perché Paolo ha detto che il dono di profezia è il miglior dono che si possa ricercare? Pour détourner les hommes de la fausse prophétie. Per distogliere gli uomini dalla falsa profezia. Et la magie? La magie. E la magia. Est-ce qu'on exerce dans l'Église les dons de puissance, de miracle, de guérison? Si esercitano nella Chiesa questi doni di guarigione, di potenza, di miracoli. Il y aurait besoin d'aller chercher ailleurs ce que Dieu nous a donné ici? Credete che la gente avrebbe bisogno di andare a cercare qua e là quello che Dio ci ha dato qui? On pourrait longuement parler de tout cet aspect d'imitation des dons de l'esprit par l'ennemi. Si potrebbe parlare lungamente di tutto questo aspetto, secondo il quale il nemico imita i doni dello Spirito Santo. Et il y aurait encore autre chose dont on devrait parler comme stratégie. Ci sarebbe altro ancora di cui parlare come strategia del nemico. Les médecines parallèles Per esempio le medicine parallele, qui font tout appel à l'énergie céleste. che tutte in un modo o nell'altro fanno appello all'energia celeste. Qu'est-ce que c'est que cette énergie Cos'è questa energia celeste? qu'on trouve dans la sophrologie, Che si trova nella sofrologia, dans l'acupuncture nell'agopuntura et bien d'autres que je pourrais nommer? e in altri fenomeni di questo genere. Quelle rusée stratégie par l'ennemi? Che strategia astuta da parte del nemico. Mais est-ce que l'Église est au courant? Elle est capable de combattre cela? Ma la Chiesa è al corrente, è in condizioni di combattere questo? Je termine ce matin Questa mattina ho terminato par cette dernière stratégie du diable. con questa ultima strategia del diavolo. Il nous déresponsabilise. Il diavolo ci vuole deresponsabilizzare, toglierci le responsabilità. Il aime beaucoup que nous chantions des cantiques. Gli piace molto quando cantiamo dei cantici. Il aime beaucoup que nous rendions grâce à Dieu pour le salut qu'il nous a donné. Gli piace anche quando rendiamo grazie a Dio per la salvezza che ci ha donata. Ça ne le gêne pas Non gli dà fastidio questo. que nous soyons dans nos églises à chanter des cantiques et à rendre grâce pour le salut. Quando ci troviamo all'interno delle nostre chiese a cantare cantici, a ringraziare per la salvezza, Oh, ça réjouit le cœur de Dieu.
Certo che tutto questo rallegra il cuore di Dio, Et c'est bien è una cosa buona que nous chantions les louanges de Dieu. che cantiamo le lodi di Dio, Mais ça fait pas beaucoup de bruit au dehors. però al di fuori non fa molto rumore, Ça ne dérange pas beaucoup l'ennemi au dehors. non disturba molto il nemico fuori. La seule peur du diable, L'unica paura del diavolo c'est que nous l'attaquions. è che noi lo attacchiamo. Lui peut nous attaquer, Lui ci può attaccare, mais il n'aime pas que nous l'attaquions. ma non gli piace assolutamente quando siamo noi a attaccarlo. Alors l'Église sera au combat quand elle attaquera. La Chiesa sarà dunque nel combattimento quando sarà essa ad attaccare. Mais pour ça, il faudrait qu'elle se prépare Bisogna per questo però che si prepari et qu'elle s'équipe. e che si equipaggi bene. Alors j'en viens à mon sujet de cet après-midi, Allora, vengo più precisamente al soggetto di questo pomeriggio, le combat de l'Église. il combattimento della Chiesa. Déjà ce matin, on a découvert dans l'Épître aux Éphésiens, Già stamattina abbiamo scoperto insieme nella lettera di Paolo agli Efesi, au chapitre 6, capitolo 6, que ce n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les puissances, les dominations, les autorités, che è non tanto contro la carne ed il sangue, ma contro le potenze, le dominazioni celesti que nous avions à combattre. che abbiamo a combattere. Alors qui sont ces créatures célestes? Allora, chi sono queste creature celesti di cui la scrittura ci parla? Et puis nous aurons à nous demander ensuite, qui sont les démons? Ci domanderemo anche dopo chi sono i demoni. Alors là, je vais aller vite parce qu'on n'a pas beaucoup de Andiamo temps. avanti, procediamo velocemente. Quand Dieu a créé ce monde, Quando Dio ha creato il nostro mondo, il l'a confié avec des autorités qui ont à régir ce monde. lo ha affidato a delle autorità che hanno il compito di governarlo, di reggerlo. Je vais en donner quelques-unes. Ne cito qualcuna. Le temps, c'est une puissance. Il tempo è una potenza, C'est une puissance qui nous régit. una potenza che ci governa. Les Suisses savent très bien le contrôler. Les Suisses. Sapete che si dice che l'arte di misurare il tempo è un'arte svizzera, no? È uno degli slogan. Pour nous apprendre à contrôler le temps. Per insegnarci a controllare dunque il tempo. Mais vous voyez bien, il nous a souvent, lui, sous sa domination. Però succede spesso che è il tempo a avere dominio su di noi. On finit par ne plus avoir le temps. Si finisce a non avere più il tempo. Mais c'est lui qui nous a. È Lui che ci possiede, è Lui che possiede noi, Lui qui nous opprime. che ci opprime. Et il est dit rachetez le temps. È scritto ricomperate il tempo, Vous savez ce que ça veut dire? o riscattate il tempo, dice la scrittura. Sapete cosa vuol dire? Ah, on devrait avoir du temps pour réfléchir à cela. Ci vorrebbe tempo per riflettere su questo, Parce que c'est un combat qu'il faut livrer. perché è un combattimento che bisogna condurre. Il faudrait qu'on cesse d'être tout le temps opprimé par le temps. Bisognerebbe che potessimo finirla di essere sempre oppressi dal tempo. Beaucoup de gens sont malades. C'è della gente che è malata per questo, Et leur maladie, ça s'appelle le stress. e questa malattia si chiama stress, appunto. Et ils sont tous malades du stress. Sono tutti malati di stress, Ils sont malades des nerfs. malati di nervi, Ils sont malades d'équilibre. malati per mancanza di equilibrio. Du matin au soir, ils courent. Dalla mattina alla sera corrono. Qui les domine? Chi li domina? La puissance du temps. La potenza del tempo. C'est pas le Seigneur. Non è il Signore, Parce que le Seigneur, il nous donne la paix. perché il Signore ci dà la pace, Il nous rend libres. ci rende liberi. Voilà un combat contre la puissance. Ecco un combattimento contro una potenza. Mammon, La mammona, c'est une autre puissance. un'altra potenza. De qui dépendons-nous? Da chi dipendiamo? Est-ce que nous sommes libres par rapport à cette puissance? Siamo liberi riguardo a questa potenza? On peut même se demander si dans l'Église nous sommes libres. Ci possiamo domandare addirittura se nella Chiesa siamo liberi.
L'or et l'argent appartiennent au Seigneur. L'oro e l'argento appartengono al Signore. Mammon n'a pas que du mauvais. Il est une puissance qui régit ce monde avec des lois financières. Mammona non ha soltanto un aspetto unicamente malvagio, governa il mondo con delle leggi finanziarie. Alors j'ai pris deux puissances. Ho citato dunque due di queste potenze, Je pourrais en nommer deux autres. potrei nominarne ancora due. Est-ce que vous savez qu'il y a dans le ciel une puissance du feu, Sapete che nel cielo c'è una potenza del fuoco, comme il y a une puissance du vent? c'è una potenza del vento. Est-ce que vous savez qu'on peut régir ces puissances par la prière? Sapete che si possono dominare queste potenze attraverso la preghiera? Élie était un homme de la même nature que nous. Elia, dice la scrittura, era un uomo della stessa natura nostra. Dans la dépendance de Dieu, il a arrêté la puissance du vent pendant 3 ans et demi. Per la potenza di Dio e della preghiera ha bloccato la potenza del vento per 3 anni e 6 mesi. Puis après, il a dit au vent, eh bien, souffle de nouveau. E poi dopo quel periodo ha detto al vento, vieni, ora soffia ancora. La puissance du feu, La il l'a potenza. demandé aussi. Anche la potenza del fuoco egli ha chiesta, Parce que le jour où il a voulu que le feu descende sur son autel, le feu a obéi. perché quando lui ha chiesto che il fuoco scendesse sull'altare, il fuoco è sceso. Vous me direz, mais vous êtes un homme avec une singulière science physique. Vous, oui. Dite, ma lei è un uomo di una scienza fisica un po' particolare. Vous faites du vent et du feu des choses qui sont célestes. Lei ci parla del vento e del fuoco come cose celesti. Oui, je suis très physique, j'ai aussi de l'argent, je l'ai dit. Qui sono una persona molto concreta, ho anche dei soldi, guardate qua. J'ai de l'argent. Saranno anche franchi svizzeri, Oui. magari. Mais je crois que maman existe. Ma credo però che Mammona esista. Il y a le matériel, mais il y a ce qui est derrière le matériel. Ci sono le cose materiali, è chiaro, ma c'è anche quello che è al di là del materiale. Alors il y a le vent et il y a le feu, mais il y a ce qui est derrière. C'è il vento, c'è il fuoco, ma c'è quello che sta dietro queste cose. Vous connaissez la Bible? Voi conoscete la Bibbia Vous savez qu'elle parle de ces puissances du monde. e sapete che essa parla di queste potenze del mondo. Je sais, dans nos versions françaises, c'est peut-être comme dans les versions italiennes, il y a des mots auxquels nous sommes habitués. Ci sono nelle nostre versioni, o in francese o in italiano, delle espressioni a cui siamo abituati. J'aimerais demander à mon frère de lire Colossiens chapitre 2, Possiamo verset 8. vedere per esempio nella lettera di Paolo ai Colossesi 2:8. Oui, 2:8. Colossesi 2:8 dice: guardate che non vi sia alcuno che faccia di voi sua preda con la filosofia e con vanità ingannatrice secondo la tradizione degli uomini, gli elementi del mondo e non secondo Cristo. La tradition, et puis le mot, La tradizione degli uomini e gli elementi del mondo. qu'est-ce que c'est que les éléments du monde? Cosa sono questi elementi del mondo? Qu'est-ce que c'est que la tradition? Cos'è questa tradizione degli uomini? Vous me direz, c'est quelque chose qui nous régit. Mi direte, sono cose che ci governano. La tradition, en tout cas, souvent, la tradition nous régit. È vero, la tradizione ci governa, ci tiene in mano molto spesso. Alors moi je demande, est-ce que c'est le Seigneur qui nous régit ou bien si c'est la tradition? Allora io mi domando, ma chi è allora che ci governa, che ci dirige? Il Signore o la tradizione? Ah, il y a de très bonnes traditions. Ci sono delle tradizioni molto buone, senza dubbio. Se lever quand on prie, c'est une bonne tradition. Per esempio, alzarsi in piedi quando si prega è una buona tradizione. On ne s'endort pas quand on est debout. Così non si rischia di addormentarci mentre si è in piedi. Et puis quand on se met à genoux, on ne dort pas non plus, E anche quando ci inginocchiamo non rischiamo di addormentarci. à moins de mettre une chaise sous ses deux coudes et puis des coussins sous ses genoux.
almeno di non appoggiarci su una sedia e di mettere dei cuscini ben morbidi sotto le ginocchia. Alors, la bonne tradition, c'est de prier ou bien debout, ou bien à genoux. Perciò è una buona tradizione abituarsi a pregare in piedi o inginocchiati. Alors, il y a de bonnes traditions, Come dico, ci sono delle tradizioni buone, mais il y a des traditions qui nous paralysent. ma ci sono anche delle tradizioni che ci paralizzano, Qui nous empêchent d'obéir. che ci impediscono di ubbidire. Et les rudiments. Qu'est-ce que c'est les rudiments? Rudiments du monde. Ah, oui, lui sa dire les éléments, oui. Qui dice gli elementi del mondo. Sì, che cosa sono questi elementi o rudimenti del mondo? Si vous lisez Galates 4, chapitre 4, versets 3 à 9. Se leggiamo nella lettera ai Galati, capitolo 4, 3, capitolo 4 da 3 a 9, oui. Vous allez retrouver ces mots. troveremo di nuovo queste parole. Lui. Allora, capitolo 4 da 3 a 9, Paolo dice: così anche noi, quando eravamo fanciulli, eravamo tenuti in servitù sotto gli elementi del mondo. Ritorna questa espressione. Ma quando giunse la pienezza dei tempi, il Dio mandò il suo figliuolo, nato di donna, nato sotto la legge, per riscattare quelli che erano sotto la legge, affinché noi ricevessimo l'adozione di figliuoli. Les éléments du monde. Gli elementi del mondo. Ben, il y avait la tradition parmi eux. C'era la tradizione fra di loro. Et tout ce qui a gouverné Israël, E tutto quello che ha governato il popolo di Israele, parce que les éléments, et parmi eux la tradition, perché gli elementi del mondo e fra di essi la tradizione, et les éléments, c'est les autorités, e gli elementi sono queste autorità, les puissances. le potenze. Et qu'est-ce que c'est que les autorités? Cosa sono queste autorità? On vient de voir la puissance du feu, Abbiamo visto la potenza del fuoco, on vient de voir la puissance du temps, quella del tempo, on vient de voir la puissance du vent, la potenza del vento et les autorités. e le autorità. Eh bien, il y a des autorités qui gouvernent ce monde. Ci sono certamente delle autorità che governano questo mondo. Il y a une autorité sur l'Italie, C'è un'autorità sull'Italia, il y a une autorité sur la Suisse, c'è un'autorità sulla Svizzera, il y a des autorités dans le ciel. ci sono delle autorità nel cielo, Et il y a des autorités sur nos villes, ci sono delle autorità sulle nostre città, et il y a des autorités sur certaines contrées. ci sono delle autorità su certe regioni. Alors je vais donner des exemples. Vi do degli esempi pratici. Quand Jésus était dans la barque avec ses disciples, Quando Gesù era in barca con i suoi discepoli, qu'est-ce qu'ont fait ces autorités qui étaient le vent? cosa hanno fatto quelle autorità, il vento in quel caso? Ils ont soufflé pour engloutir la barque avec Jésus. Hanno soffiato per far affondare la barca dove si trovava Gesù. Et les disciples ont eu très peur. E i discepoli hanno avuto molta paura. Qu'est-ce qu'a fait Jésus? Cosa ha fatto allora Gesù? Il s'est levé, Si è alzato, il leur a dit, pourquoi avez-vous peur? ha detto: perché avete paura? Tais-toi! Taci! À qui a-t-il parlé? A chi ha parlato dicendo taci? À l'autorité qui est dans le ciel. Ha l'autorità, ha questa potenza che è nel cielo. Élie a parlé aux autorités. E lì ha parlato alle autorità. Et Daniel. E Daniele, Vous savez qui est Daniel? sapete chi è Daniele? Un prophète. Un profeta. Qu'est-ce qu'il a lu dans la Bible? Cosa ha letto lui nella Bibbia? Car il a lu dans l'Ancien Testament dont il avait des éléments à Babylone, Perché mentre si trovava a Babilonia, Daniele ha letto nell'Antico Testamento e ne aveva degli elementi. que le temps était marqué où le peuple juif devait être libéré. Che era segnato un tempo in cui il popolo ebreo avrebbe dovuto essere liberato. Il a lu qu'il y avait une autorité dans le ciel sur
Babylone, Ha letto che nei cieli c'era un'autorità che poteva dominare su Babilonia et qui, avec le temps, était d'accord pour maintenir Israël en captivité, e che in quel tempo era d'accordo perché Israele fosse mantenuto in cattività, in prigionia. alors qu'est-ce qu'il a fait? Cosa ha fatto allora Daniele? Il a dit, Seigneur, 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 Ha detto forse: Signore, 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 aie pitié de nous. abbi pietà di noi. Tu vois dans quelle tristesse nous sommes. Vedi la situazione triste in cui ci troviamo? Il faudrait bien que tu nous sortes de Babylone. Bisognerebbe che tu ci facessi uscire da questa Babilonia. Est-ce qu'il a pleuré devant le Seigneur de la situation? Si è messo a piangere davanti al Signore per questa situazione triste? Non. No. Il a prié avec autorité Ha pregato con autorità pour ordonner aux puissances, per ordinare alle potenze, à la puissance du temps alla potenza del tempo, et à l'autorité qui régnait sur Babylone all'autorità che regnava su Babilonia, d'arrêter leur hégémonie. di fermare questa loro egemonia. Et il a prié pendant 3 semaines. E dice che ha pregato per 3 settimane. Et qu'est-ce qui est arrivé au bout de 3 semaines? E alla fine di queste 3 settimane cosa è successo? C'est le chapitre 10 de Daniel qui nous raconte. Ce lo racconta il capitolo 10 del libro del profeta Daniele. Alors un ange lui est apparu. Un angelo gli è apparso, En réalité, c'était un archange era un arcangelo, qui lui a dit, che gli ha detto: Daniel, le jour où tu as commencé à prier, Daniele, il giorno nel quale tu hai cominciato a pregare, et il ajoute, tu as même jeûné pendant que tu priais, e aggiunge, e mentre pregavi hai anche digiunato, eh bien le jour où tu as commencé à prier, ta prière a été exaucée. in quel giorno la tua preghiera è stata esaudita, Mais les puissances résistaient. ma le potenze resistevano Elles ne voulaient pas obéir. e non volevano ubbidire. Alors j'ai eu recours à un autre ange. Allora io sono ricorso ad un altro angelo Et le combat a duré 3 semaines. e questo combattimento è durato per 3 settimane. Et maintenant, je veux te dire, c'est exaucé. E ora voglio comunicarti che è esaudito, Parce qu'il avait prié ce combat contre la puissance. perché aveva pregato in questo combattimento contro la potenza. Quand Moïse combattait contre Amalek, Quando Mosè combatteva contro Amalek, qu'est-ce qu'il faisait? cosa faceva? Vi ricordate? Il était même tellement fatigué de prier Era talmente stanco di pregare qu'il a eu besoin de 2 frères pour lui soutenir les bras dans cette prière. che ha avuto bisogno di 2 fratelli, di 2 collaboratori che gli sostenessero le braccia mentre pregava. Contre qui priait-il? Contro chi pregava? Contre la chair et le sang? Contro la carne e il sangue? Non, contre la puissance qui voulait la ruine d'Israël. No, contro una potenza che voleva la rovina di Israele, Contre une autorité contro un'autorità qui contrôlait Amalek. che controllava il popolo di Amalek, Et il l'a vaincu. e l'ha vinto. Alors moi j'aimerais vous interroger. E vorrei porvi allora questa domanda: Est-ce que vous savez qui contrôle votre ville? lo sapete chi controlla la vostra città? Est-ce que vous savez quelle puissance domine votre région de Turin? Per esempio, qual è la potenza che conduce, che regge il vostro quartiere a Torino? Vous vous êtes jamais demandé pourquoi à Turin il y avait des congrès occultistes? Vi siete chiesti forse perché a Torino ci sono stati parecchi convegni di occultismo? Pourquoi il y a des grands congrès réunissant les sorciers de toute l'Europe à Turin? Perché proprio a Torino ci sono dei congressi che riuniscono gli stregoni che vengono da tutta Europa. Alors on peut bien déplorer dans nos journaux chrétiens qu'il y ait de pareils congrès. Certo, nei nostri giornali cristiani la cosa più naturale è di deplorare che avvengano questi congressi.
Oui, mais l'Église, est-ce qu'elle combat contre les puissances qui sont là-haut? Ma la Chiesa cosa fa? Combatte contro queste potenze che sono lassù? Est-ce que vous croyez que nous pouvons arrêter cela? Lo credete voi che noi possiamo bloccare tutto questo? Car si Jésus a pu arrêter le vent, Perché se Gesù è stato in condizione di bloccare il vento, vous croyez pas que nous puissions le faire avec lui? non pensate che possiamo farlo con lui? Si Élie a pu fermer le ciel, Se Elia ha potuto chiudere il cielo et puis s'il a pu l'ouvrir, e poi ha potuto anche riaprirlo, et si au chapitre 4 du livre des Actes, e se al capitolo 4 del libro degli Atti, regardez ce qui se passe, guardate cosa succede. chapitre 4, ouvrez votre Bible, ça vaut la peine. Vale la pena, se avete lì una vostra Bibbia, di aprirla. Capitolo 4 del libro degli Atti degli Apostoli. Oui, il y a les pharisiens, oui, il y a le Sanhédrin à Ci sono Jérusalem. i farisei, certo, c'è il Sinedrio. Ils ont interdit aux Juifs de continuer à parler de Jésus ressuscité. Che hanno proibito a questi appartenenti al popolo ebreo di continuare a parlare di Gesù risorto. Ils ont même mis les mains sur eux et les ont jetés en prison. L'hanno addirittura presi, l'hanno messi in prigione. Alors, on leur interdit de continuer. E gli si proibisce di continuare. Et que fait l'Église? Cosa fa la Chiesa? Est-ce qu'elle fait un congrès? Indice un congresso? Est-ce qu'elle nomme une commission Nomina una commissione a questo scopo? pour faire un rapport? Perché rediga un rapporto? Puis on réunira une seconde fois la commission pour entendre le rapport. Così poi la commissione la si riunirà per sentirlo, questo rapporto. Et puis il y aura des avis divergents, alors il y aura un contre-rapport. E naturalmente usciranno fuori dei pareri divergenti, allora si preparerà un controrapporto, una controrelazione. Et puis on consultera le peuple Poi si dovrà fare una consultazione del popolo pour savoir si on va accepter ce que le Sanhédrin a décidé. per sapere se quello che il Sinedrio ha deciso va accettato o meno. Est-ce que c'est ce qu'ils ont fait? È successo così qui al libro degli Atti degli Apostoli? Alors, lis le verset 24 du chapitre 4. Leggiamo questo versetto 24 del capitolo 4. Ed essi, udite queste cose, alzarono di pari consentimento la voce a Dio e dissero: Signore, tu sei colui che hai fatto il cielo, la terra, il mare e tutte le cose che sono in essi, colui che mediante lo Spirito Santo per bocca del Padre nostro, eccetera, ha detto. Et puis le verset 29. E il 29. E adesso, Signore, considera le loro minacce e concedi ai tuoi servitori di annunziare la tua parola con ogni franchezza, stendendo la tua mano per guarire e perché si facciano segni e prodigi mediante il nome del tuo santo servitore Gesù. Et le verset 31. Conclusione, versetto 31. E dopo che ebbero pregato, il luogo dove erano radunati tremò e furono tutti ripieni dello Spirito Santo e annunziavano la parola di Dio con franchezza. Ils ont combattu contre la puissance qui était là-haut dans le ciel. Hanno combattuto contro questa potenza che era lassù nei luoghi celesti. Ils ont cité le psaume 2 Hanno citato il Salmo 2, qui dit que dans les cieux, Dieu rit il quale dice che il Dio ride nei cieli, parce qu'ils disent que les hommes sont bêtes. perché dice quanto sono sciocchi gli uomini. Qu'est-ce que c'est que ces puissances? Cosa sono queste potenze? Est-ce que je ne suis pas le Seigneur? Forse che io non sono il Signore? Est-ce que je ne peux pas transformer les choses? Forse che non posso io trasformare le cose? Alors il se réjouit de voir l'Église qui prend au sérieux la parole. Ecco, il Signore può rallegrarsi nel vedere la sua Chiesa che prende sul serio questa parola Et qui avec foi e che con fede s'oppose à ces puissances si oppone a quelle potenze et demande la vraie puissance, e domanda la vera potenza, la puissance du Saint-Esprit. la potenza dello Spirito Santo. Ils l'ont déjà reçue. Essi lo hanno già ricevuto lo Spirito Santo, Pentecôte vient de se passer. perché l'avvenimento della Pentecoste era già passato. Mais ils croient que Pentecôte, ce n'est que le commencement. Però essi sono convinti che quello che è successo a Pentecoste non è che un inizio, C'est pas une chose qu'on célèbre
et qui s'est passé il y a 2000 ans. Non è un evento da celebrare, un evento storico, perché è successo soltanto 2000 anni fa. Alors on chante des cantiques sur Pentecôte, Per esempio sul soggetto della Pentecoste si cantano dei bei cantici, on raconte ça à l'école du dimanche, si racconta questo episodio alla scuola domenicale, on fait des prédications sur Pentecôte. si predicano dei sermoni anche sul soggetto della Pentecoste. Mais est-ce que l'Église vit Pentecôte dans le combat contre les puissances qui occupent cette ville? Ma la Chiesa vive l'evento di Pentecoste nel combattimento contro gli eventi che dominano questa città, per esempio? J'ai parlé de Turin, Ho parlato di Torino, je pourrais parler de Lausanne, potrei parlarvi di je Losanna, pourrais parler de mon pays de Berne, potrei parlarvi del mio paese di Berna, je pourrais parler de certaines régions de mon pays potrei parlarvi di certe regioni del mio paese, la Svizzera, où je sais qu'il y a une puissance d'incrédulité Dove qui so. aveugle l'intelligence des gens. dove so che c'è una potenza di incredulità che acceca la gente. Pourquoi est-ce que dans l'histoire de l'Église, Perché nella storia della Chiesa les réveils sont toujours venus parce qu'il y avait une équipe qui priait? i risvegli sono sempre avvenuti dove c'era un gruppo, un'equipe che pregava? 10, 12 personnes qui prient. Magari 10, 12 persone riuniti che pregavano. Et il peut arriver un réveil. Il peut arriver un E réveil. può succedere un risveglio. C'est l'histoire de l'Église, È la storia della Chiesa, de toute l'Église. di tutta la Chiesa. C'est pourquoi je demande, mais est-ce que nous voulons retrouver ce ministère du combat de Io mi voglio l'Église? domandare, lo vogliamo ritrovare questo ministero di combattimento per Cristo? Parce que c'est cela l'épître aux Éphésiens. È questo che ci dice la lettera agli Efesi. Elle nous montre l'Église constituée Ci mostra la Chiesa costituita comme Dieu la voulait, come Dio la voleva, mais c'est pas simplement pour avoir une Église, ma non soltanto perché ci sia una Chiesa, c'est pour avoir une armée au combat. è per avere un esercito pronto a combattere, Une armée au combat. un esercito che combatta. Alors, est-ce que nous sommes équipés? Siamo allora equipaggiati? Est-ce que nous sommes capables de cela? Siamo capaci di questo? Non, peut-être que j'ai mal posé la question. Forse ho posto male la domanda. Est-ce que nous sommes disponibles pour cela? Ecco, siamo piuttosto noi disponibili per questo? Parce que la capacité, c'est Dieu qui la donne. Perché la capacità è Dio che la dà, C'est le Saint-Esprit qui l'a. è lo Spirito Santo che l'ha. Vous savez que en grec, l'esprit c'est dynamis. Sapete che lo spirito in greco è chiamato anche dynamis, Et ça a donné un mot français et peut-être italien, de la dynamite. da cui è venuto per esempio la parola dinamite, no? Sapete cos'è la dinamite? Est-ce qu'on veut dynamiter les rochers d'incrédulité qui nous entourent? Vogliamo usare questa dinamite per spezzare le rocce dell'incredulità che ci circondano? Est-ce qu'on veut dynamiter les puissances qui occupent nos villes? Vogliamo usare la dinamite contro le potenze che opprimono le nostre città? Pourquoi doit-on prier pour nos autorités? Perché siamo chiamati a pregare per le nostre autorità? Car il faut prier pour nos autorités. Quando bisogna pregare per le nostre autorità? Mais c'est qu'elles deviennent servantes du Seigneur et non pas des autorités qui les dominent. Perché divengano serve del Signore e non di quelle altre autorità che le dominano. C'est intéressant de penser que dans Romains 13, È interessante ricordarci che nel capitolo 13 della lettera di Paolo ai Romani, Néron était l'empereur. Nerone era l'imperatore di quel tempo, C'était un homme épouvantable, un uomo spaventevole, épouvantable. veramente spaventoso. Mais Paul a demandé qu'on prie pour l'empereur, Ma Paolo ha chiesto che si pregasse anche per l'imperatore, pour l'autorité. per l'autorità, Parce que c'est pas un homme qu'il faut combattre. perché non è un uomo contro il quale noi dobbiamo combattere, J'aimerais dire, c'est pas un parti qu'il faut combattre. vorrei dire non è contro un partito, per esempio, che dobbiamo combattere, Il faut combattre contre les puissances qui dominent un homme
ou un parti. Dobbiamo combattere contro le potenze che dominano un uomo o un partito. Est-ce que vous connaissez un livre qui s'appelle en français Sur la brèche, E conoscete forse un libro che in francese si chiama Sulla breccia? qui a été écrit par un Anglais È stato scritto da un inglese qui en 1940-41 che nel 1940-41 a voulu entraîner l'Église d'Angleterre ha voluto condurre la Chiesa d'Inghilterra a prier pour que la puissance qui dominait Hitler soit brisée. a pregare perché la potenza che dominava Hitler fosse spezzata. Personne ne l'a suivi. Nessuno l'ha seguito. Ça paraissait être un fou. Sembrava che fosse un po' uno strano, un mezzo matto. Et pourtant, quand on lit son histoire, E tuttavia, quando si legge la sua storia, je crois qu'on aurait pu changer beaucoup de choses si cet homme avait été écouté dans son propre... se quest'uomo fosse stato ascoltato nella sua patria. Je termine. Mi fermo. Il y a une espèce de catastrophisme qui nous entoure. C'è un sentimento di catastrofismo che ci circonda. On devient mahométan. Si diventa musulmani. C'est écrit. È scritto. Alea iacta est, disaient déjà les Romains. Il dado è tratto, dicevano già i romani. On peut rien faire. Non si può fare più niente. On peut dire Seigneur, viens. Si può dire Signore, vieni. Mais nous sommes trop faibles. Ma siamo troppo deboli. Il y a trop à faire. Ci sono troppe cose da fare. Et on se multiplie en œuvres et en bonnes œuvres. E così ci si moltiplica per compiere opere, buone opere. Et on se fatigue. Ci si stanca. Et on n'a plus le temps. E manca il tempo. Et on n'a pas les moyens. Non si hanno neppure i mezzi. Pas même les moyens financiers. Nemmeno quelli finanziari. Mammon nous domine. Così Mammona ci domina. Il y en a des puissances qui nous dominent. Ce ne sono delle potenze che ci dominano. Et nous proclamons Jésus Seigneur. Eppure noi proclamiamo Gesù Signore. Mais nous ne le croyons pas. Ma in fondo non lo crediamo. C'est pourquoi j'aimerais, moi, vous ramener Ecco perché vorrei ricondurvi au chapitre 4 des Actes. al capitolo 4 degli Atti che abbiamo letto poco fa. Nous pouvons changer les choses. Noi possiamo cambiare le cose. Nous pouvons permettre que le Seigneur soit en vérité le Seigneur. Noi possiamo permettere che il Signore sia veramente il Signore. Mais il faudra que nous changions de mentalité. Però bisogna che la nostra mentalità cambi. Il faudra que nous prenions au sérieux la parole de Dieu. Bisogna che prendiamo la parola di Dio sul serio. Et que nous cessions de dire Seigneur, Seigneur, E che la smettiamo di dire soltanto Signore, Signore, sans faire sa volonté. senza compiere la sua volontà. Alors, 5 minutes de repos pour vous, 5 minuti di riposo per voi, pour que le temps soit calculé. così calcoliamo il tempo. Vous- Ho risposto alla domanda che potreste porvi. Pourquoi Dieu laisse-t-il ses puissances, ses autorités, Perché Dio lascia queste potenze, queste autorità, ses dominations, queste dominazioni? pourquoi les laisse-t-il agir? Perché le lascia agire? Réponse, Risposta. vous aussi vous agissez. Anche voi agite. Vous êtes des créatures merveilleuses. Siete delle creature meravigliose. Je dis bien merveilleuses. Dico giustamente meravigliose. Et vous faites le mal parfois. E qualche volta compite il male. Mais avec votre intelligence, avec votre habileté, vous pouvez faire des choses merveilleuses. Ma con la vostra intelligenza, con la vostra abilità, potete fare delle cose meravigliose. Et puis quand vous devenez autonome par rapport à Dieu, E quando diventate autonomi riguardo a Dio,
Quand vous ne faites pas la volonté de Dieu, Cioè quando non fate la volontà di Dio, alors vous devenez très méchant parfois. diventate qualche volta molto malvagi. Ben, il en va exactement de même avec les puissances et les autorités. Lo stesso succede con queste potenze, con queste autorità. Ce sont des créatures célestes. Sono creature celesti, Elles ont un rôle à jouer hanno un ruolo, un compito da svolgere dans la création, nella creazione, dans l'histoire. nella storia. Elles régissent ce monde. Reggono questo mondo Et Dieu les a formés, créés en vue de cela. e Dio le ha create, le ha formate con questo scopo. C'est pourquoi l'argent n'est pas mauvais en soi. Ecco perché il denaro in sé non è cosa cattiva. Heureusement qu'il y a le vent, la pluie et le feu. Meno male che c'è il vento, che c'è la pioggia, che c'è il fuoco. Heureusement qu'il y a le temps. Meno male che c'è il tempo. Mais quand ces puissances Ma quando queste potenze deviennent autonomes, diventano autonome, et elles cherchent à le devenir, e cercano di diventarlo, parce qu'elles sont aussi entraînées dans la révolte contre Dieu, perché anch'esse sono coinvolte nella rivolta contro Dio, comme nous, come noi, alors elles font le mal. allora compiono il male. Mais quand nous leur résistons, Ma quando noi resistiamo ad esse, au nom de Jésus-Christ, nel nome di Gesù Cristo, c'est comme quand moi je résiste au nom de Jésus-Christ à un tentateur ou une tentatrice. È come quando io nel nome di Gesù Cristo resisto a un tentatore, a una tentatrice, Je fais la volonté de Dieu e là faccio la volontà di Dio. et je deviens une bénédiction pour les autres. Divento una benedizione per gli altri. Alors les puissances et les dominations, c'est exactement la même chose. E per queste potenze, queste dominazioni è la stessa cosa. Elles cherchent à nous dominer, à nous régir contre la volonté de Dieu, Cercano di dominarci contro la volontà di Dio, mais elles sont sous la domination de Dieu. però anch'esse sono sottoposte a Dio. Et quand elles sont sous la domination de Dieu, elles sont bonnes. Quando sono sotto questa dominazione di Dio, esse sono buone, Mais quand elles échappent, ma quando gli sfuggono, comme quand nous échappons, come quando noi sfuggiamo, elles font le mal. compiono il male, Avec notre consentement. col nostro assenso. C'est nous qui leur permettons de mal faire. Siamo noi che permettiamo loro di fare il male, Nous devenons leurs instruments. diventiamo loro strumento. C'est pourquoi il faut prendre autorité sur elles. Ecco perché dobbiamo prendere dell'autorità su di esse. C'est cela que le Christ a fait. E è quello che Cristo ha fatto. Il nous dit, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libre. Ci è detto, se Cristo vi ha liberati, voi sarete veramente liberi. Moi, je veux être un homme libre dans ce monde. Io in questo mondo voglio essere un uomo libero. Et en Jésus-Christ, je suis devenu un homme libre. E in Gesù Cristo sono diventato un uomo libero. Et le royaume de Dieu est déjà présent au milieu de nous. E il regno di Dio è già presente qui fra di noi. Parce que le royaume de Dieu, il est là où le Christ est présent. Perché il regno di Dio è là dove Cristo è presente. Alors, dans l'Église, le Christ est présent, Perciò nella Chiesa Cristo è presente, si c'est vrai. se è vero. Mais est-ce que nous sommes libres pour le Christ? Ma noi siamo liberi per Cristo? C'est pourquoi nous avons une puissance formidable dans nos mains. Ecco perché abbiamo una potenza formidabile nelle nostre mani. Formidable. Si nous savions la puissance que nous avons dans nos mains. Formidabile. Se solo sapessimo veramente qual è questa potenza che abbiamo nelle mani. Mais le diable dit, est-ce qu'il est vraiment écrit? Ma il diavolo domanda, è veramente scritto questo? Tu crois vraiment? Credi davvero? Ou bien si tu doutes, O invece dubiti? ou bien tu dis, non, c'est pas possible. Oppure dici, ma è impossibile. J'ai un très cher frère en Christ. Conosco un caro fratello in Cristo, Il est paysan. un contadino. Il a fait beaucoup d'expériences dans la foi. Ha fatto molte esperienze nel cammino della fede.
Il a parfois arrêté la pluie Qualche volta ha fermato la pioggia quand son territoire était menacé. quando il suo territorio, il suo terreno era minacciato. Il a arrêté la grêle Ha fermato la grandine quand son territoire était menacé. quando il suo terreno era minacciato. Vous croyez qu'on peut faire ça? Lo credete che questo è possibile? Mais Élie était un homme comme nous. La scrittura ci dice che Elia era un uomo come noi. Alors quand vous voyez tout le mal qui se passe autour de vous, Allora, quando vedete tutto il male che si compie intorno a voi, quand vous voyez des hommes et des femmes malmenés par l'adversaire, quando vedete uomini e donne maltrattati dall'avversario, quand vous voyez vos enfants quando vedete i vostri figli être au pouvoir de la drogue, che sono abbandonati al potere della droga au pouvoir des puissances qui les dominent par la musique, o da potenze che li dominano anche attraverso la musica, alors vous pouvez bien faire la morale à vos enfants. certo potete fargli la morale a questi figli, Mais est-ce que ça change quelque chose? ma cambia molto? Est-ce qu'ils disent pas les vieux n'y comprennent rien? Loro reagiscono dicendo queste persone anziane non capiscono niente. Et si vous vous mettiez à prier contre les puissances qui les dominent? E se invece voi vi metteste a pregare per contrastare queste potenze che li dominano? Car nous pouvons prier contre les puissances qui dominent la jeune génération et puis la vieille souvent. Perché noi possiamo pregare contro queste potenze che dominano la nuova generazione e anche contro quelle che dominano la vecchia generazione. C'est à savoir à qui revient la victoire. Si tratta di sapere a chi verrà attribuita la vittoria finale. Je crois que si on faisait un peu moins de rapports dans l'Église et un peu plus de prières, il y aurait des victoires. Io credo che se avessimo meno relazioni nella Chiesa, ma più preghiera, avremo delle vittorie. Mais pour ça, il faudrait que nous soyons équipés. Bisognerebbe essere preparati, equipaggiati per questo. Alors j'aimerais bien voir l'équipement avec vous. Lo guardiamo questo equipaggiamento insieme? Ouvrez vos Bibles au chapitre 6 E aprite la Bibbia al capitolo 6 des Éphésiens. della lettera che Paolo ha scritto ai credenti di Efeso. Comment commence l'équipement? Come comincia questo equipaggiamento? Prenez toutes les armes de Dieu. Versetto 11, rivestitevi della completa armatura di Dio. Verset 14. 14, siate dunque saldi. Tenez ferme, ça veut dire tenez debout, parce qu'en grec c'est debout. Questo stare saldi dà l'idea di stare in piedi, di essere in piedi nell'originale. Ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Avendo presa la verità a cintura dei fianchi. C'est singulier cette exhortation. È molto particolare questa esortazione. Parce que d'habitude, quand on s'habille, Generalmente quando ci si veste, pardonnez-moi, on commence par le caleçon, puis ensuite la robe, et puis ensuite le manteau, et puis ensuite la ceinture pour finir. si comincia con i vestiti intimi, diciamo gli indumenti intimi, e poi semmai ci mettiamo la giacca, la camicia e tutto, i calzoni, e ultima cosa è la cintura. Et le soldat, c'est la même chose. Anche per un soldato è lo stesso. Tout Suisse né soldat, j'ai été soldat, moi je mettais le ceinturon pour finir. Voi sapete che tutti gli svizzeri sono dei soldati anche, e mi ricordo nell'equipaggiamento militare il cinturone era il completamento. Alors pourquoi est-ce qu'il commence par la ceinture, Qui lui? invece si comincia con la cintura. Qu'est-ce que c'est que la ceinture? Cos'è questa cintura? Eh bien, vous l'avez l'expression. C'è questa espressione. Ailleurs, pardon, ici, la vérité pour ceinture. La cintura è la verità. C'est quoi la vérité? Cos'è questa verità? C'est le Seigneur. È il Signore, C'est sa parole. la sua parola. Debout dans le Seigneur et dans sa parole. In piedi nel Signore, nella sua parola. C'est à l'intérieur de la vérité que je peux devenir un combattant. È
all'interno della verità che posso diventare un combattente. À l'intérieur. All'interno. Parce qu'en dehors, je pourrais courir des dangers. Perché al di fuori posso correre dei pericoli. À l'extérieur de la vérité, je pourrais être dans le mensonge. Perché se sono al di fuori, all'esterno della verità, posso trovarmi nella menzogna. Parce que le prince de ce monde est le menteur. Il principe di questo mondo, infatti, è il mentitore per eccellenza. Il faut donc que je sois à l'intérieur de la vérité, Bisogna dunque che io sia all'interno della verità, à l'intérieur du Christ. all'interno del Cristo. Il faut donc que je sois membre de son corps. Bisogna dunque che io sia membro del suo corpo. Ça, c'est la première exigence. Ecco la prima esigenza. Vous êtes équipés pour être à l'intérieur de la vérité? Siete preparati per trovarvi all'interno della verità? Puis vient ensuite Poi dopo cosa si dice? la cuirasse de la justice. Si parla della corazza della giustizia. Qu'est-ce que c'est que la justice? Cos'è questa giustizia? Voilà encore un mot qu'on prononce souvent, mais est-ce qu'on le connaît? Una parola che si usa spesso ma che tante volte non si conosce a fondo. Moi, je sais où elle est révélée. Lo so dove è rivelata la giustizia. Ah, je cherchais une croix, mais il n'y en a point. Qui, il y en a une là. Ah, il y en a une là. Voilà. Cercavo una croce, ma ecco una croce lì. Là, elle a révélé la justice. Là, sulla croce è rivelata la giustizia. Là, Dieu a accompli toute justice. È sulla croce che Dio ha compiuto ogni giustizia. Je suis un homme justifié Io sono un uomo giustificato par le sang de Jésus-Christ. attraverso il sangue di Cristo. Je suis debout et vivant par la vie de Jésus-Christ. Sono in piedi, sono vivente per la vita di Cristo. Alors c'est ça ma cuirasse. È questo che costituisce la mia corazza. Mon cœur est à l'abri. Il mio cuore è al sicuro. Tout mon être est à l'abri. Tutto il mio essere è al sicuro. Je suis sans peur Sono senza paura, parce que justice a été faite. perché giustizia è stata fatta. L'accusateur ne trouve plus accès à mon propre cœur. L'accusatore non trova più il modo di accedere al mio cuore. Parce que dans ce monde, c'est rempli d'accusateurs, Questo mondo è pieno di accusatori, de gens qui vous accusent, qui Gente- vous agressent. che vi accusa, che vi aggredisce, À moins que je sois celui qui accuse et agresse les autres. a meno che non ci troviamo noi nella posizione di chi accusa e aggredisce gli altri. Je ne peux pas être un combattant qui n'est pas couvert par la justice. Non posso essere un vero combattente se non sono coperto dalla giustizia, Et quand justice a été faite, poiché la giustizia è stata fatta. je suis libre. Sono libero, La grâce a agi. la grazia ha agito, Je suis en paix. sono in pace, Je peux me présenter devant les autres comme un homme de paix. posso presentarmi davanti agli altri come un uomo di pace. Rien ne trouble ma paix. Non c'è niente che disturbi la mia pace. Beaucoup de choses sont inquiétantes, angoissantes. Ci sono molte cose inquietanti, angoscianti. Les journaux nous en racontent. Basta guardare i giornali La télévision nous m'en montre. e la televisione ce li mostra addirittura. Alors est-ce que je fais comme ça? Cosa faccio? Mi copro? Est-ce que je plains? Est-ce que je me plains devant Dieu? Non faccio che lamentarmi davanti a Dio? Est-ce que je dis viens vite Seigneur parce que ça va très mal? E mi limito a dire Signore vieni presto perché le cose vanno tutte storte? Ou bien si je suis un soldat debout, Se sono un soldato sono in piedi, connaissant la justice de Dieu, conoscendo la giustizia di Dio, connaissant le jugement qui vient, conoscendo anche il giudizio che viene, connaissant la grâce qui nous est faite, conoscendo la grazia che ci è stata fatta. et cette grâce, elle est pour tous les hommes, E questa grazia è per tutti gli uomini, parce qu'il les aime tous comme il m'a aimé, perché Dio ama tutti gli uomini come ha amato me, mais ils ne le savent pas, il faut que je leur révèle. solo che gli uomini non lo sanno, bisogna che io glielo riveli. Et vous savez combien le monde est rempli de culpabilité, E voi sapete quanto il mondo sia pieno di senso di colpa, tellement qu'on peut se demander si le cancer n'est pas le résultat
de beaucoup de sentiments de culpabilité. al punto che ci si potrebbe domandare se il diffondersi del cancro non è anche il risultato di tutto questo enorme senso di colpa. Et si l'angoisse, la peur n'est pas derrière le cancer, E se anche l'angoscia, la paura non sono una delle cause del diffondersi di questa malattia. alors il faudrait libérer les gens. Bisognerebbe dunque liberare la gente. Ce devrait être le combat de l'Église. Dovrebbe essere il combattimento della Chiesa. Et puis mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Poi dice ancora di mettere come calzari la prontezza che dà l'Evangelo della pace, calzando i piedi con quello. L'évangile de paix. L'Evangelo della pace Mais c'est ce que le monde cherche. è proprio quello che il mondo cerca, C'est ce qui révolte la jeune génération. è quello che smuove la nuova generazione, Car la jeune génération, elle en a marre de ce monde. perché la nuova generazione non ne può più di questo mondo. On se plaint que la jeune génération casse tout. Ci si lamenta qualche volta che la nuova generazione spacca tutto. C'est vrai qu'ils cassent tout, È vero, mais c'est parce qu'ils en ont jusque-là du matériel. perché lo fanno, perché spesso non ne possono più di tutto questo materialismo. C'est pour ça qu'ils tapent dessus, Ecco perché ci sbattono sopra, sans égard, sans intérêt. senza riguardo alcuno, senza interesse alcuno. Est-ce qu'on a autre chose à leur offrir? Ma noi abbiamo altro da offrire loro? Car les jeunes disent c'est pas juste. Quando i giovani dicono non è giusto, Ils ne veulent plus la guerre. non vogliono più la guerra, Vous savez ce qu'ils ont dit? sapete cosa hanno detto? Ils ont dit qu'il fallait faire l'amour et non pas la guerre. Che bisogna fare l'amore e non la guerra. Oui, mais l'amour qu'ils font, Ma cos'è questo amore? est-ce que ça leur apporte la joie et la paix? Porta loro forse gioia, pace? Voyez comme ils s'aiment, disait-on de l'Église. Guardate come si amano, si diceva ai tempi della Chiesa primitiva. Est-ce que nous avons cet évangile de paix dans l'amour à leur Abbiamo apporter? questo Vangelo di pace, di amore da portare agli altri? Parce que vous savez bien, c'est comme chaussure à nos pieds qu'on doit l'avoir. Perché è scritto qua che dobbiamo averlo come calzari per i nostri piedi. Moi, quand je suis chez moi, je n'ai pas des chaussures, j'ai des pantoufles. Io quando sono a casa mia non ne uso calzari, uso piuttosto delle pantofole. Ou bien je suis pieds nus. O addirittura sto coi piedi nudi. Je mets des souliers quand je sors. Mi metto i calzari, mi metto le scarpe, via, quando esco. Alors, j'aimerais parfois que dans l'église, on ait peut-être des pantoufles. E forse noi quando siamo nella chiesa abbiamo le pantofole. Et je crois qu'on en a souvent dans l'église. Credo che spesso ne abbiamo solo le pantofole. Et puis vous savez qu'on n'aime rien de mieux que ces plus vieilles pantoufles. Ces plus vieilles pantoufles. E a volte sono proprio le pantofole più vecchie, più malandate, che ci piacciono di più. Ah, les vieilles pantoufles, comme c'est confortable. Ah, come ci si sta bene in quel vecchio paio di pantofole. Et c'est pour ça qu'on aime bien nos habitudes dans l'église. E le amiamo noi queste abitudini nella chiesa. C'est pour ça que je dis parfois, mais est-ce qu'on ne devrait pas avoir des pantoufles dans l'église pour traduire ça réellement? E per tradurlo mi domando, ma non dovremmo avere davvero delle pantofole in chiesa? Mais pour aller dehors, alors il faut des chaussures. Però per uscire ci vogliono delle scarpe, eh? Mais est-ce qu'on va dehors? Ma ci andiamo noi fuori? Est-ce qu'on apporte la paix? La portiamo la pace? Est-ce qu'on peut dire aux gens, venez, vous allez la trouver au Possiamo milieu de dire nous? alla gente, venite a trovarla con noi? On devrait alors parler de l'unité des chrétiens. Dovremmo forse parlare qui dell'unità dei cristiani. On en a un peu parlé cet après-midi, au début, avec la Ligue pour la lecture de la Bible. Ne abbiamo parlato un pochino oggi quando c'è stata l'assemblea dei soci dell'Unione per la lettura della Bibbia. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. E dice, prendete oltre a tutto ciò lo scudo della fede col quale potrete spegnere tutti i dardi infuocati del maligno. Vous savez que quand Paul écrivait ces choses,
Sapete che quando Paolo scriveva queste cose, il avait sous les yeux l'image des Italiens. aveva sotto gli occhi l'immagine degli italiani, Parce que c'était les Italiens qui étaient en Palestine, enfin en Israël à l'époque. erano ben degli italiani che erano soldati laggiù in Palestina a quell'epoca, Ah, c'était des soldats, les Italiens. erano ben dei soldati, Et ils avaient des boucliers impressionnants, e les avevano Italiens. degli scudi che facevano impressione, belli da vedere. C'était pas le bouclier grec, Non era lo scudo greco, qui est petit. piccolo, Non, le bouclier italien, c'est un bouclier qui arrivait à la hauteur du front et qui couvrait toute la face. lo scudo romano, lo scudo italiano era grande, copriva tutto. Je ne veux pas vous apprendre votre histoire, vous la connaissez mieux Non que sono moi. qua per insegnarvi la vostra storia, penso che la conosciate meglio di me. Mais c'est intéressant ce bouclier. Però è interessante questo tipo di scudo. Il y a la cuirasse et puis il y a le bouclier. C'è la corazza, poi c'è lo scudo. Deux blindages. Due blindature, diciamo due porte blindate, ecco. Et qui tire contre? Les flèches du malin. E chi tira contro? Qui si parla delle frecce, dei dardi del maligno, Et c'est des flèches brûlantes, des flèches empoisonnantes. dei dardi infuocati. Et quand il les tire certainement de tout en haut. Hein. E chi li tira certo dall'alto, Il est là-haut. è lassù, Il tire contre nous. tira contro di noi. Ou bien il tire contre les plus grands contre nous. Les plus grands des hommes tirent parfois contre O nous. forse gli uomini più grandi tirano su di noi. C'est vrai que l'Église, c'est quelque chose de très petit. È vero che la Chiesa si presenta come qualcosa di piccolo. Paul disait que ce n'étaient pas les puissants qui étaient dans l'Église. Paolo diceva non ci sono molti potenti, molti nobili fra di voi, C'était des petites gens. della gente modesta. Et puis il y a beaucoup de gens très grands à côté de nous qui nous font un peu peur. E poi c'è un sacco di personaggi intorno a noi, grandi, potenti, che ci fanno anche paura. Est-ce que vous êtes sous le bouclier de la foi? Ma voi vi trovate sotto lo scudo della fede? Vous êtes à couvert? Siete al riparo? Ou bien si chaque fois que quelqu'un a une flèche dans sa bouche contre vous, Oppure ogni volta che qualcuno ha un dardo pronto da lanciare contro di voi, vous êtes brûlé, voi siete subito bruciati, vous êtes empoisonné pour 2 nuits, voi siete subito avvelenati et qu'au lieu de dormir, vous ruminez tout ce qu'elle a dit, tout ce qu'il a dit, e magari per 2 notti di seguito invece di dormire siete ancora avvelenati da quello e pensate, ruminate su quello che quello ha detto, quell'altra ha detto, et on perd le sommeil, così si perde il sonno, et on prend une mauvaise mine. si viene con la faccia lunga. Où est la paix? Dov'è qui la pace, Où est l'amour? l'amore? Où est la joie? Dov'è la gioia? Où est la puissance? Dov'è la potenza? Ah, elle est sous le bouclier. Certo, è al di sotto, al riparo di questo scudo, Surtout qu'on a encore la cuirasse qui nous protège. specialmente che abbiamo ancora la corazza che ci protegge. On est justifié. Siamo giustificati. On a un Seigneur vainqueur. Abbiamo un Signore che è vincitore. Il a tout mis sous ses pieds. Ha messo tutto sotto i suoi piedi. Alors le diable peut tirer toutes ses flèches. Così il diavolo può lanciare tutti i suoi dardi, Il ne m'atteint pas. ma non mi colpisce. Qu'est-ce que vous dites quand on dit du mal de vous? Cosa dite voi quando si dice del male di voi? Qu'est-ce que je dis quand on vient me dire un tel, Monsieur X, Madame Y, a dit ça contre vous? Cosa faccio io quando mi si viene a dire, sai, il tale o la signora tale hanno detto questo e questo contro di te? Je réponds toujours, Rispondo sempre, s'ils me connaissaient comme Dieu me connaît, ils en diraient encore davantage. se mi conoscessero come Dio mi conosce, ne direbbero di peggio. C'est la vérité. È vero, Je vis de la grâce de Dieu. vivo della grazia di Dio, Je suis un pécheur. sono un peccatore,
Je me trompe souvent. mi inganno spesso, sbaglio spesso. Je ne veux pas faire le mal, Non voglio fare il male, mais il arrive que je le fasse involontairement. ma succede che lo faccia anche senza volere. J'ai peut-être aujourd'hui involontairement blessé quelqu'un parmi vous à cause de ma parole parfois un peu violente. Forse senza volerlo ho anche ferito qualcuno di voi con una parola violenta, oggi. Je suis quand même un tout petit peu disciple de Calvin. E in fondo sono sempre un po' un discepolo di Calvino. J'aime bien Calvin. Mi piace la figura di Calvino. Il a dit que la parole de Dieu, c'était pas un minon qui chatouille l'oreille. Diceva che la parola di Dio non è un moscerino che fa il solletico nell'orecchio. C'est une épée È à deux tranchants. una spada a due tagli. Alors il arrive qu'on blesse. On blesse parfois. E qualche volta succede che si ferisce anche, Mais sous le bouclier de la foi. ma sotto lo scudo della fede. Et la foi nous dit, pardonne. E la fede ci dice perdona, Ils ne savent pas ce qu'ils font. non sanno quello che fanno. Pardonne. Perdona. 70 fois c'est foi. 70 volte 7 volte. Quelle puissance dans le pardon. Che potenza che c'è nel perdono. Quelle puissance sous le bouclier de la foi. Che potenza sotto lo scudo della fede. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit. Si parla ancora dell'elmo della salvezza e della spada dello spirito, Qui est la parola di Dio, parole de Dieu. che è la parola di Dio. Alors je suis sauvé. Sono dunque salvato, J'ai un casque sur la tête. ho un elmo sulla testa, Et ça veut dire que je suis protégé dans mes pensées vuol dire che sono protetto nei miei pensieri et je ne doute plus. e non dubito più. Et je suis vivant. E sono vivo, vivente. La mort ne peut plus rien contre moi. La morte non può più nulla contro di me. Ma mort a eu lieu. La mia morte è già avvenuta. Voilà ma pierre tombale Quella è la mia pietra tombale à la croix. alla croce. Donc je peux mourir demain. Posso morire anche domani, Je suis vivant de la vie éternelle. ma sono vivo perché partecipo alla vita eterna. C'est pour ça que le jour où je mourrai, Ecco perché il giorno in cui morirò, ma femme et mes enfants, si je meurs avant eux, mia moglie e i miei figli, ammesso che io muoia prima di loro, ils savent que à mon service on chantera des cantiques. sanno che al mio funerale si canteranno dei cantici. Oui, je ne dis pas, on peut pleurer. Non dico mica, si può anche piangere. Nous avons perdu un enfant. Noi abbiamo perso un bambino J'ai pleuré. e io ho pianto, Mais je ne pleure pas comme celui qui n'a pas d'espérance. ma non piangiamo come coloro che non hanno speranza, Nous nous reverrons. perché ci rivedremo. Donc je suis sans peur. Sono dunque senza paura. La mort ne peut plus rien contre nous. La morte non può più nulla su di noi. Ça, c'est mon casque. Ecco il mio elmo. Alors vous voyez, j'ai tout l'équipement. Vedete dunque che ho tutta l'armatura. Il reste Cosa resta ancora? l'épée de l'esprit. Rimane la spada dello spirito. Toutes les armes sont protectrices. Tutte le armi di cui abbiamo parlato finora sono protettrici, sono per la difensiva. Il y a une seule arme offensive, c'est l'épée. C'è soltanto un'arma offensiva che è la spada. Non, car il est écrit. No, dice, perché è scritto. C'est ce que Jésus a dit au diable. Vi ricordate, questo è quello che Gesù ha detto al diavolo. Alors il faut être équipé de cette arme-là. Bisogna perciò averla, essere equipaggiati, essere forniti di questa arma. Et c'est pourquoi j'ai commencé par dire ce matin, Ecco perché stamattina ho cominciato dicendo: est-ce que c'est nous qui allons attaquer l'ennemi, siamo noi che ci muoviamo per attaccare il nemico? ou bien si c'est lui qui va constamment nous... O aspettiamo che sia lui a venire sempre a attaccare noi? Le plus simple des généraux d'armée, Il più semplice dei generali di un'armata
il sait qu'il doit combiner son attaque et non pas attendre qu'on l'attaque. Deve sapere che deve preparare il suo attacco e non soltanto aspettare che gli altri attacchino lui. Celui qui attend qu'on l'attaque, il est presque sûr d'avoir Colui perdu. che aspetta soltanto che siano gli altri a attaccarlo è quasi sicuro di perdere. Alors moi je veux savoir qui je vais attaquer, Allora mi domando chi attaccherò, et comment je vais attaquer, come attaccherò, quelle stratégie sera la mienne quale sarà la mia strategia avec cet équipement. con questa armatura. Alors j'ai 3 dernières choses à dire. Allora vorrei dirvi ancora 3 cose per finire. Il y a une seule partie de mon être qui n'est pas protégée. C'è una sola parte del mio essere che non è protetta, C'est mon dos. è la mia schiena. Pourquoi? Perché? Parce qu'il n'est pas en danger. La mia schiena non deve essere in pericolo. Je suis jamais en danger, Non sono mai in pericolo, à moins que je tourne le dos à l'ennemi. a meno che io non giri la schiena di fronte al nemico. Alors là, je serai en danger. Allora sì, se giro la schiena sono in pericolo. Mais si je suis un homme debout qui fait front, Ma se sono un uomo che è in piedi perché combatte di fronte, et si je suis équipé, e se sono ben equipaggiato, et si j'ai dans la main l'épée de l'esprit, avendo nella mano la spada dello spirito, c'est lui qui doit avoir peur, c'est pas moi. è lui che deve aver paura, non sono io. Donc mon dos peut rester découvert, Perciò la mia schiena può anche restare scoperta, à moins que j'ai des frères en Christ qui me tirent dans le dos. a meno che non abbia dei fratelli in Cristo che mi colpiscono nella schiena. Ça arrive, Può succedere, hélas, purtroppo, hélas. purtroppo. La seconde chose que j'aimerais encore à La dire, seconda cosa che volevo dirvi, il est ici écrit, è scritto qui, faites en tout temps, par l'Esprit, toutes sortes de prières et de supplications. fate in ogni tempo per lo Spirito ogni sorta di preghiere e di supplicazioni o di suppliche. Et il ajoute, veillez à cela avec une entière persévérance. E vegliate a questo con una totale perseveranza. Vous savez ce que c'est que la prière par l'Esprit? Sapete cos'è la preghiera per lo Spirito? Il y a la prière par l'intelligence. C'è la preghiera dell'intelligenza, C'est la prière que vous prononcez intelligemment è la preghiera che voi pronunciate intelligentemente, en italien, in italiano, moi en français, io la pronuncio in francese, d'autres en allemand. altri in tedesco, C'est la prière de l'intelligence. è la preghiera dell'intelligenza. C'est une prière auquel votre cœur est associé. Una preghiera a cui il vostro cuore si associa. Mais Paul parle d'une prière par l'Esprit. Paolo parla qui di una preghiera per lo Spirito. Alors qu'est-ce que c'est que l'Esprit? Cos'è lo Spirito? On devrait faire ici de l'anthropologie biblique, Dovremmo fare qui dell'antropologia biblica, connaître l'homme selon l'Écriture. cioè studiare la visione dell'uomo secondo la scrittura. L'Esprit, c'est cette partie de mon être Lo Spirito è quella parte del mio essere qui est en communion avec le Créateur. che è in comunione col Creatore. L'âme, c'est cette partie de mon être qui est en communion avec les créatures. L'anima è quella parte del mio essere che è piuttosto in comunione con le creature. Et le corps, c'est cette partie de mon être qui est en communion avec la création. E il corpo è quella parte del mio essere che è in rapporto, in comunione con la creazione. Avec le Créateur, avec la Créateur. créature et avec la création. Creatore, creature, creazione. C'est ce que nous montre le tabernacle de l'Ancien Testament. Lo vediamo anche in una forma simbolica nel tabernacolo dell'Antico Testamento, Avec son lieu très saint, son lieu saint et ses parvis. col luogo santissimo, il luogo santo e la parte esterna. Donc l'Esprit, c'est ce qui est en communion avec Dieu. Perciò lo Spirito è quella parte di noi che è in comunione con Dio.
Un chrétien, c'est un homme qui a l'esprit illuminé par le Saint-Esprit. Il cristiano è una persona che ha lo spirito illuminato dallo Spirito Santo. Si je puis dire, il lui est arrivé ce qui est arrivé à Vendredi Saint dans le tabernacle, le rideau a été déchiré. Diciamo che si può quasi affermare che gli è successo quello che è successo venerdì santo quando la cortina del Tempio è stata spartita in due. Alors maintenant, il est illuminé par l'Esprit. Ora è illuminato dallo Spirito Santo. Son intelligence est illuminée. La sua intelligenza viene illuminata, Ses sentiments sont anche i illuminés. suoi sentimenti, Sa volonté, sa la conscience, sua volontà, la sua coscienza, tout son être est illuminé. tutto il suo essere viene illuminato dallo Et Spirito Santo. il devient le vase ou le corps du Saint-Esprit, le E temple du diventa Saint-Esprit. il vaso, diciamo, diventa il tempio dello Spirito Santo. Alors la prière par l'Esprit, Ritorniamo alla preghiera per lo Spirito. c'est une prière dans laquelle l'intelligence n'a pas sa place. È una preghiera nella quale l'intelligenza non ha posto. Paul en parle au chapitre 14 de la première aux Corinthiens. Nella prima Corinti capitolo 14 Paolo ne parla. C'est ce qu'on appelle la glossolalie. È quello che si chiama anche la glossolalia. Il dit en esprit des paroles que son intelligence ne comprend pas. Dice per lo Spirito parole che la sua intelligenza non comprende, Mais il dit justement ma dice appunto qu'il parle en esprit plus que tous les autres. che Paolo dice che lui parla in spirito più che tutti gli altri. Alors quand je vois le ministère de Paul, Allora io quando esamino il ministero di Paolo je suis dans l'émerveillement. sono nello stupore. Quel homme, Che uomo, quel serviteur, che servitore, quelle fidélité, che fedeltà, quelle consécration. che consacrazione. Est-ce que peut-être la prière dans l'esprit, par l'esprit, était sa principale force? Può essere forse che questa preghiera per lo Spirito, nello Spirito, costituisse la sua forza principale? Je réponds oui. Io rispondo di sì. C'est pourquoi j'ai demandé au Seigneur, Ecco perché ho domandato al Signore, pour être un combattant, per essere un combattente, de connaître la prière par l'esprit. di conoscere questa preghiera per lo Spirito. On peut la lui demander. Si può domandare. Vous la lui avez demandé? Vous la lui avez demandé. L'avete voi chiesta a Lui? Vous priez par l'esprit? Pregate voi per lo Spirito? J'espère que plusieurs peuvent le faire. Io penso che molti lo facciano, lo possano fare. Oh, je ne dis pas que la prière par l'intelligence n'est pas une très bonne prière. Non dico mica che la preghiera dell'intelligenza non è una buonissima preghiera. Pendant des années, j'ai prié uniquement avec mon intelligence. Per anni e anni ho pregato soltanto con la preghiera dell'intelligenza, Mais j'ai su que j'avais aussi besoin de la prière par l'esprit. ma ho capito che avevo bisogno anche della preghiera per lo Spirito. Et vous voyez, ça fait partie de l'équipement. E voi vedete che fa parte dell'armatura. Alors mon dernier mot, Allora, l'ultimo punto, c'est une parole biblique. una parola biblica. Dans Marc 3, Capitolo 3 dell'Evangelo di Marco, c'est un texte au verset 22 qui montre les Juifs accusant Jésus. è un passo al versetto 22 del capitolo 3 che mostra gli ebrei che accusano Gesù, Parce que Jésus chasse les démons. perché Gesù caccia i demoni. Alors Jésus leur répond, si je chasse les démons par Belzébul, c'est-à-dire par Satan, E allora Gesù risponde che se egli caccia i demoni per mezzo di Belzebub, cioè di Satana, alors Satan, il est divisé contre lui, il est donc perdu. Satana è allora diviso contro se stesso, cioè è perduto.
Donc, il veut leur dire, vous êtes insensés. Vuol dire cioè Gesù a loro, ma voi siete degli insensati. Mais voilà la vérité que Jésus nous apporte. Ecco la verità che Gesù vuole portarci. Merci de votre attention. Grazie della vostra Et attenzione. merci à mon traducteur fidèle.